Ciao a tutti ragazzi da SGMC Gamers Eccoci qua con un altro gameplay di Final Champion Questa volta All'MGM di Las Vegas Ci saranno due Mega Welter Manny Pacquiao, The Pacman E Tim Bradley E vediamo chi la spunterà Las Vegas, LA Uh subito un destro-sinistro Di Pacquiao, destro-sinistro ancora Destro-sinistro, uh evita il destro Montante, ah ma preso con montante Peccato Allora continuiamo col destro-sinistro Iniziamo a gonfiarlo Andiamo col diretto, jab Destro-sinistro Ancora un destro Destro-sinistro Uh buono adesso mi arretto Destro-sinistro Destro-sinistro ancora Di Manny Me lo prendo col sinistro, peccato Ancora mi ha invitato Mamma mia destro-violento Destro-violento L'ha sentito questo eh Uh destro è montante Altro destro-violento ragazzi Occhio Destro-uri Uh destro-sinistro M'ha preso col suo destro Adesso lo evito Destro ancora Destro ancora Destro e sinistro E adesso lega Perché se le sta prendendo troppe Dai Pacman vai Codi Pacman Ah non lo prendo Destro e sinistro Ancora Destro montante Destro ancora Lo sto lavorando Sul suo occhio sinistro Ancora col destro Mi manca lui Lo manco anch'io Destro e sinistro Ancora destro Il montante l'ho mancato Che cazzo Destro Uuu Teniamolo ancora lì Teniamolo ancora lì Si sta allontanando Uuu lo chiudo all'angolo Destro e sinistro Mamma mia L'ho tirato giù Mamma mia che roba Bam Che botta ragazzi Questo gli ha fatto male L'ho tirato giù 1 2 3 4 5 Ah si è tirato su Ancora lo tengo Destro ancora Un sinistro Un destro Un destro Un destro Un destro ancora Destro ancora Destro e sinistro Non sapete dove arriva Con i colpi Destro e sinistro Destro e sinistro Destro ancora Sinistro Destro Uuu Destro e sinistro Ancora Uuu Destro ancora Lo sto lavorando ancora Destro ancora Mamma mia il sinistro Il destro Inizia già a sanguinare Inizia già a sanguinare Destro al corpo Destro ancora e sinistro Mi allontano un po' Lascio scaricare E sta già sanguinando Destro ancora Destro ancora Lo evito Uuu Guarda come lo Bam bam Destro e sinistro ancora Destro al corpo E sinistro al corpo Mamma mia Destro ancora Destro e sinistro Uuu Si sta allontanando Niente Mi avvicino ancora Uuu Allegato Peccato Uuu Però sta Sta praticamente Piangendo dal sangue Eh ma adesso Ti prendo di nuovo Destro e sinistro L'ho chiuso all'angolo Destro ancora Destro ancora E sinistro Destro ancora Destro e sinistro Sinistro e destro Ancora Adesso mi allontano Ancora 50 secondi De sinistro Non l'ho preso poco Col destro Peccato Dai vieni Destro ancora Sinistro Sinistro violento Ancora un altro destro Destro e sinistro Ancora Un sinistro ancora Un sinistro ancora Un sinistro ancora Un sinistro Ah peccato L'ho preso Un sinistro ancora Ho ancora un sinistro Al corpo Ah merda Si è allontanato Peccato Ah legato di nuovo Peccato 3 2 1 Ti ha salvato La campanella Mamma mia Ragazzi è messo male È messo male Schippiamo Vai Che adesso si piglia Ancora un po' di botte Vai Destro e sinistro Subito E l'ho subito Di nuovo riaperto Il taglio Destro e sinistro Ancora un altro destro Ah mi ha mancato Lo manca Uh sinistro Violento Sinistro ancora Sinistro ancora Destro ancora sinistro Sinistro e destro Destro e sinistro ancora Destro e sinistro Mamma mia Lo sto discuggendo Un sinistro Destro col destro L'ho mancato Destro e sinistro ancora Destro e sinistro Mamma mia Cosa ha fatto Ma Guardatelo Che scambio L'ho proprio tirato giù Di brutto Mamma mia ragazzi Cosa è successo 3 4 5 6 7 8 9 Ed è giù È giù ragazzi È distrutto L'ho distrutto ragazzi L'ho spaccato completo E Manny Pacquiao Pacman Vince In 3 round L'ho distrutto Tutto sanguinante Tutto spaccato Eh mi dispiace per te Eccolo qui il vincitore Manny Pacquiao The Pacman A Las Vegas Vincitore Bene ragazzi Eccolo qui Ancora il vincitore Bene ragazzi Spero che vi possa essere piaciuto Questo gameplay Di Final Champion Manny Pacquiao Vincente E ci vediamo Alla prossima ragazzi Ciao